Allora Vito cazzarola terza c'è anche una c'è anche una pianta di merda in mezzo Sì dai certo devi solo fare un pelino Devi solo tardi un pelino Un pelino di più però Un pelino più forte Ok Ok Ho dovuto fare il bis No gli altri arrivano Ho dovuto fare il bis Lo sapevo lo sapevo Giusto sono Ma non è di qua. Non è di qua Guarda che è giù Sai che è giù Si ti può aspettarlo qua Lo scuso Lo scuso E' basta E'